2, 1, vai, 50, destra 2 più, per sinistra 5 vai, 50, destra 5 vai, 80, sinistra 5 vai, 50, al muro destra 5 vai, 50, sinistra 4 più, per destra 5 lunga, su dosso vai, 50, dosso dritto vai, 50, attenzione al cartello, sinistra 3 meno meno, 2 tempi, per destra 2 gira, 30, sinistra 4 meno, in destra 5 subito, sinistra 3 meno meno, gira, 50, tra le case, destra 3 meno, per sinistra 3 più lunga, gancia, 50, al vuoto, tornante destro, muretto in uscita, 50, via, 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 tornante sinistro, 50, tornante destro, chiude, uguale a prima, sinistra 5 chiude, per destra 4 vai, tra le case, 40, sinistra 5 vai, sudosso, per sinistra 5 lunga chiude, lunga chiude, per accenno destro, 50, al cimitero, destra 5, tieni vai, per dosso in sinistra 5 vai, per sinistra 4 più lunga, vai, sudosso, per sinistra 4 più, 50, destra 4 più tieni, in sinistra 5 vai, 30, a raid, sinistra 3 più apre, bravo Teo, per destra 3 più no, 3 più no, per destra 4 vai, per destra 4 vai, per dosso in sinistra 5 vai, 30, sinistra 4 più, in accenno destro, sinistra 4 sudosso, per sinistra 3 più lunga, in attenzione, destra 3 più apre, sporco, ai piri, per destra 3 più tieni a gancia, in sinistra 3 meno apre, taglia, taglia, 30, attenzione, destra 5, subito in versione destra, rotto balla, siamo sotto di 2, 50, dosso in sinistra 5 vai, per dosso in sinistra 5, alla capelletta, dosso in sinistra 5, subito destra 3 chiude, scende, a gancia, 30, destra 4 più, 30, a rail, destra 3 più tieni, 3 più tieni questa, in sinistra 3 più, per attenzione, destra 3 meno scende, per sinistra 5 vai, per sinistra 5 vai, anche meno, 50, sinistra 4 più lunga, in attenzione, destra 3 meno subivio, qua, 50, sinistra 5 chiude 4, per destra 5 chiude 3 meno meno al cartello, 5 chiude 3 meno meno al cartello, 30, sinistra 5, in destra 5 vai, 30, tornate destro, 20, sinistra 3 meno gira, per destra 3, in sinistra 3, e destra 3 meno, e sinistra 3, per destra 3 più vai, e attenzione, destra 4, subito sinistra 2 subivio, dosso vai, e al vuoto, destra 3 più, sudosso no, 30, sinistra 4, per alla casa, sinistra 3 stringe, per sinistra 5, osteria, in destra 3, non esagerare, per accendo destra e sinistra, per molta attenzione, destra 3 meno su dosso, questa, in sinistra 3 meno lunga, per destra in sinistra, e destra 3 meno, su dosso, per destra 3 meno, per attenzione, dosso in destra, subito sinistra, 3 meno lunga, sporca, occhio, occhio, calma, 30, alla siepe, destra 3 su dosso, per destra 5 su dosso, per dosso dritto vai, 40, guarda che parte tanto dietro, destra 3 più apre no, per alla campana, sinistra 3, subito in versione sinistra, muove molto più di prima dietro, stiamo andando anche di più, 50, sinistra 5 vai, 50 vista, destra 5, in sinistra 4 più lunga, 4 più lunga, in rail, destra 3 più, per sinistra 3 taglia, in destra 5 vai, 80 fine rail, destra 5 vai, per accendo sinistra e destra, in sinistra 5 lunga vai, per stacca bene, destra 3 meno meno, subito qua, per sinistra 5, 20, attenzione al muro, sinistra 3 tieni, in inversione per destra 5 lunga vai, 100, sinistra 3 più, per ritardo a destra 3 concentrato, in sinistra 3, per destra 3 meno sudosso, occhio, 3 meno sudosso, 50 rotto, sinistra 4 meno, per sinistra 4 più, 30, all'univo sinistra 5 vai, 50, ancora sinistra 5 vai, 50, destra 5, in alpallo al fondo, sinistra 5 meno 2 tempi, 50, attenzione destra 3 più, subito sinistra 2 subivio, bene fino alla fine dai, 20, sinistra 5, per destra 3 più corta, per sinistra 5 vai, 80, sinistra 5 vai, per attenzione, sinistra 3 tieni, no, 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 sinistra 3 tieni, subito in inversione destra, cazzo, porca puttana, e sinistra 3, che peccato, cazzo. in inversione destra, cazzo, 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 cazzo. in inversione destra, cazzo, cazzo, cazzo.